Invece no, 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 vi dico non ho fatto niente, niente, so com'è che sono finito qui, no, no, no. Il paese, anzi, li aggrava, rende più pasticciato il processo di nativo, ma una cosa invece la fa bene, toglie ancora più potere a chi ne ha troppo poco e ne dà ancora più a chi ne ha molto. A noi piace una democrazia dove ognuno possa contare anche sul suo futuro, per questo diciamo no. Per questo batteremo questa passione del futuro.